Perché ridete così? Sono i ricchi, sono giunti in paese che hanno detto che c'era una piantagione di canapa, vedi? E io faccio ridere, che? No, non mi che mi faccio ridere. Sono giunti a interrogarmi e ho detto non, non, moi je sais rien. Et dopo ho detto n'allez pas dans le champ là-bas à côté perché c'est dangereux, vedi? E hanno detto no, les gendarmes c'est nous, on va où on veut. E sono andati in campo a Uloni. E che io faccio ridere? Non mi che no, io adoro che dico rappreso, guarda, e perché chi muoiono. Oh, mio ho capito! Oui, maman. Ah bon? À la télé, tu as entendu dire que les femmes en Corse étaient interdites dans les bars? Ah non, non, mais là, je peux te dire que c'est n'importe quoi. Hein. Je peux même te dire que d'ailleurs, sans les femmes, il y aurait un paquet de bars qui fermeraient ici. Hein. Rappelle-lui que tu es marié avec la mairesse du village où tu vis. Eh oui, maman. Bonnie, pour se faire élire, il a fallu qu'elle rentre dans les bars. Eh ouais, ben va te faire élire dans un village, toi, sans payer ta tournée. Bon, le fait que je sois la fille de l'ancien maire, ça a un peu aidé. Oui, mais enfin, ça, elle n'a pas besoin de le savoir. C'est pas une honte. Non, mais c'est pas de gloire non plus. Oui, non, non, elle dit ça parce que, maman, tu sais bien que la politique, en Corse, c'est une affaire de famille. Et Jésus? Quoi, Jésus? Ben Jésus, c'était le fils de son père. Hein, lui, personne n'est allé dire que c'était un pistonné. D'ailleurs, il a arrosé lui aussi le comptoir. Hein. Allez-y, buvez. Ceci est mon sang. Mais ouais, il a même dit prenez, ceci est mon corps. Ouais, ça, j'en ai profité 2 ou 3 fois. C'est Hein? 2 ou 3. Ne me dis pas que Bonnie. Bon, tu sais quoi, moi je suis en retard, hein. Parce que tu me fatigues, moi, ici, embrasse ta mère. Bonnie. Bonnie. Non, maman, je ne crie pas. Bonnie. Bonnie. Ah, oggi è miso campata. Aso? Come aso? Aso? Chi t'ha giusto? Sicura, mai seguitata. E come sai che t'ha giù seguitata? Perché t'ha giù seguitata anche io. Mai seguitata quando ti seguitavo? Io ti seguitavo davanti a te. Vabbè, con te sul giro spino. O mi vedi più? Chi so dare tu? Oh, stamane è nato dato un paese. Pippone, secciapo con Tonino per una storia di vacca. Che è una storia vecchia di 40 anni. Oh. Una vacca di Pippone si mangia di fiori di Tonino. 40 anni? Questi fiori saranno quelli di Geridi, no? Hanno ancora Ghidura e Pippone e Tonino. Ma in paese siamo così, perdoniamo volentieri. Ma c'è sempre qualcosa che ferma qui in do cervello, vedi? E che a volte papà schiatta e ci nasce. Ma quantunque, un cristiano deve perdonare. Sai, io ho già avuto un rancore terribile come maestro di scuola, perché mi ha minato di riga tante dita. Vabbè, era di giugo. Ma quando è così di ingrandato, è di perdonato. Io, Allora. quando l'è morto, ho sontaro. Manco, ho gimito. Oh, ma Bonnie, qu'est-ce qu'il y a? Mais c'est l'orage. Oh. J'ai peur pour les chèvres. T'imagines s'il y a un incendie? Imagine. Oui, là, ça tombe bien, là. Ouais. Là, ça pleut. Hein. Dis, le village, c'est bien, mais en juillet. Parce que si c'est pour vivre sous la pluie, autant vivre dans le Nord-Pas-de-Calais. Pourquoi il pleut autant au village que dans le Nord-Pas-de-Calais? Vas-y, allez, vas-y dans le Nord-Pas-de-Calais. Vas-y. Oui. Enfin, 3 jours de pluie par an chez nous en Corse. Pardon, hein, excusez-nous, monsieur, hein. Mais au moins, c'est de la pluie corse, d'un orage corse. Hein. Voilà, ça c'est de l'orage, et du caractère. C'est pas une pluie du continent, ça, monsieur. Hein. Una giornata da fame mi faccio cagare. E anche io, quando tornai in da fame, mi faccio cagare. Passiamo davanti alla casa dei monaci e vediamo se il figlio. Che fa? E così dopo rimondiamo. On était devant chez toi. Et se la rispondi, j'étais seul chez moi, vous auriez pu passer. E allora mi dombo. Lasciamo andare a trovare qualcosa a fare, vai. E ai, sarà mio,
Cosa fai? Cerco una gagnota per da 50 euro a quel che sia in bisogno. 50 euro? Ma non ti la puoi permettere. Ha giù pochi soldi, è vero, ma ha giù di più che quelli che hanno meno che me. E mi vuoi far colpabilizzare qui? Ma che pena! Ti imbestia se i nostri parenti mi danno i soldi? Mi imbestia soprattutto che tu domandi sempre. Domandagli anche tu? Di natura. Preferisco da che domanda, sono generosa. Vabbè, ha giù capito. Anche io voglio partecipare a sta gagnota. Si face come? Qua tua carta di banca. Si generosissima, ti ringrazio. E chi dia sta gagnota? A produzione diamo prossima pezza. Luisa, porta qui!